Signore e signori buongiorno ed ora la ventesima puntata di Intrighi e Passioni 7 Buona visione a tutti Seguiteci su tutti i social Sta arrivando la nuova stagione E vi attenderanno nuove sorprese Buona visione a tutti Pronto Ciao ma sei tornata? Sì io sono al parco Solito parco Sì Dieci minuti? Ok ti aspetto ciao Oh Elisabeth Ciao Carrie Bentornata Grazie grazie Come va? Tutto bene Allora cosa mi racconti? Dai mi siedo così Te racconto tutto Allora racconta Senti ma ti sei schiarita bene l'idea? Elisabeth è andata alla grande Sto benissimo Posso star senza di lui Single Sono felice così Sono contenta E poi ti trovo raggianti a questo nuovo look Senti ma non è che c'è sotto sotto qualcosa? Ho avuto qualche avventura Ne la sono spassate E adesso sono felicissima di essere libera Una donna libera sul mercato Bene sono contenta che ci hai riflettuto molto bene Ti stai divertendo Però guarda Mi sento in obbligo di doverti dire che La Mandy e Louise si stanno frequentando Sai che cosa Elisabeth? Non me ne frega un cavolo Sono felice E sono felice di vederti E di trovarvi ancora Oh mio Dio Questo chi c'è? Sì dai No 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 Andiamo a salutare Andiamo No andiamo a salutare Avanti Andiamo via dai No ti ho detto Ciao Mandy Ciao Louise Buonasera ragazzi Vedo che ti hai dato da fare Due settimane Cosa vuoi dire? Tu te ne sei andata Quindi? Ciao Carrie Ti vedo in gran forma Ma io mi ti ha fatto bene Sì Louise Bye bye Anche con la tua amica Galinella Amica Mi raccomando eh però Siamo un po' tranquilli Ah sì Sei appena tornata dalle vacanze Senti non è che provi ancora qualcosa per lei? Ma no Che te ne vuoi andare? No No dimmelo Ma smettila Hai fatto una faccia quando l'hai vista? Tesoro Io faccio sempre una faccia Ma quella è bella quando vedo te No non è vero Sì dai Vai vai Mi hai rotto Basta me ne vado Dai vieni qua No tu non mi tratti come una mignotta Adesso è arrivata a lei E non te ne frega più niente No no Mi spiace Spiegami bene cosa Please calmati Hai per la testa Please calmati Io mi calmo E tu mi parli Sì calmati Non mi abbassare le mani Calmati Per favore Carrie Accendiamoci una bella sigaretta Che ha iniziato il film Veramente Credo che sia drammatico questo film Ti piace? Interessante Calmati Calmati Stiamo dando spettacolo A me non me ne frega niente Calmati Che stiamo dando spettacolo Lasciami in pace Ti devi calmare Vattene Ti devi calmare No no mi calmo Ti prego Non farmi correre Perché io più di un metro Con una donna Non lo faccio Quindi Ti conviene smetterla E parlare con me Perché Veramente È l'ultima volta Che io Ti dica questa cosa Non ne voglio più sapere poi Vieni qua E parliamo Adesso Se l'amore che provavi per me Neanche un metro Fai Se vuoi Mi vieni a prendere Hai capito? Anche il palo Guarda Hai visto che Sta andando via? Ha fatto la scelta giusta Sì Capacciano Un drink da me? Sì Andiamo Oh L'autunno è tornato Ma non so come mai Qui il tempo Si sia fermato La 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 Ma Ma Ciao Che ero dai Ma cosa ti fai qua? Ciao Come stai? Ma dove sei sbucata? Sto facendo un giro Come stai tu? Cosa ci fai qua? Ma come mai sei così allegro? Ma guarda Le medicine che mi ha dato il dottore Una bomba Una bomba Vedi come sto bene? Guarda qua Ma quale dottore Ti ha dato le medicine? L'amico di Elisabeth E come si chiama? Ma Boh Non mi ricordo come si chiama Ma chi se ne frega Ma poi Cioè Ma anche tu Oh Ma come stai bene? Ma che gran figa che sei Oh Cosa stai succedendo? A Matthew Ero qui con i miei pensieri Tu sai che mi piace la natura E allora vengo sempre Quando Con i miei pensieri Voglio rilassarmi Guarda Questi alberi Guarda Non sembra neanche autunno Tutto verde Ma come in autunno? Non siamo ancora a Ferragosto Io sono rimasto a Ferragosto Mare Cocktail Senti Facciamo una bella cosa Hanno aperto un nuovo Una nuova discoteca Al bacio All'angolo Vuoi venire? Andiamo a farci due salti Dai Ascolta Matthew Ma non mi sembri troppo normale Ma tu vieni che tranquilla Guarda Forse queste pastiglie Che ti ha dato Questo dottore Che non ti ricordi Ti hanno dato un po' alla testa Ma ne vuoi per caso una? Assolutamente no Guarda che ti diverti Io sto bene Ma che pastiglie sono? Andiamo a ballare sul cubo assieme Ma neanche no Dai Vi faccio queste cose No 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 Non mi piace la discoteca Mi chiede per forza Devi andare a ballare Beviamo qualcosa Sentiamo un po' di musica Tranquilla Come buoni amici No? Ah già Questo va meglio A bere qualcosa Ti dovevo dire una cosa Che cosa? Ascolta Ho visto Collies No? Tutto trasandato Non ti dico com'era Andava pure sull'altalena Gli ho dato una pastiglietta delle mie L'ho stecchito Brava Brava Ne vuoi una delle mie che te la do Che sono molto efficace? Grazie Carola Ma già le mie mi fanno dimenticare Quell'uomo schifoso Quindi grazie Un tempo che vi pare Grazie mille Quindi andiamo facendo il giretto? Andiamo a fare un giretto Andiamo Oh Carola Carola Mi hai fatto andare proprio fuori di testa E mi sono anche ricordato E secondo me Anche lei Si è ricordata No Adesso Adesso ho capito Devo chiamare subito Reci Grazie a tutti